L'arrivata l'ora di fare un pucciare sulla origine del nostro car Milan a cui vennerà il San Camar tanti su questa questione fanno gli indiani vel disarù tra il dolce e il brusco in sta noi romani, noi etruschi Milan laga l'origine più si antica con il latino e il gentra proprio niente non si è mica scarsa fatica arrivano da un periodo ben antecedente che a pensare mi venneranno i vertigini in Celtic, la nostra grande origine di Celtic non siamo poco nagati da due in rivà, in due in stà erano tanto grandi, erano piccinati e dal nord Europa pare insieme là hanno lasciato qualcosa della civiltà e pare che abbiamo fondato la nostra città mi piace che Milan è la minga romana sapete del carattere del gran laurea su che mi attirerò una quaigrana perché godete a sé, vuoi parlare e Milan è il gap proprio del special di tutta l'Italia dove aveva capitale non c'è niente contro Roma e i romani ma le Celtic è il sangue di nostri venti siamo un'altra Gesa, altri parrucchiani loro siamo ai diavoli grandi di sapere saranno stai anche a gran conquistador non siamo sempre stadi la ora d'ora abbiamo di rivendicare la discendenza quella celtica lì lei è in nostro radice la siamo perditi la romana ingerenza che senza di loro saremo in paradice e il nome celtico è la deriva di grece gallic per i romani di colplecce anche in del mangiare non siamo diversi saremo forse di gran buzzecuni loro, i amici romani, mangiano all'inverso ma le noche siamo tutti di minchioni e risolta già la nostra gran ricetta lascia che si ingoessano pure di porchetta di origine celtica mi sono orgoglioso come deve essere nascito in questa gran città anche se di Roma sempre russi chius veri prima di tutti fam rispettare nessuna città è grande come Milano di noi che disano col cuore in mano il sarà vero a fare quello che dice lui che Milano è un paese che mette in goscia che l'aria è mal sana, umida, grossa e che noi milanese siamo turlure già scalzati fino alla gruvia a parlare con la bocca del canù il capitano ha credito che Bressa la sessare è sbettata in Zinuccio ma il gaduit capì più presto che in fresa che la pegora adesso la fa a debù e che la ghia dei denci del leon essa l'aria è un bel pesco e la buia contro queste baffi in ponte e queste basette che i bestemmiati in Todesca e pretendia di far scapire gli arresta gli acciafete pensa doca se volviamo mocare l'allè per i sentiti attra qualche nonnada quando torna a mezzanotte i semmessi drè a bombardà te dice l'estada una specie di una festa salta in petto e scuance teso i fusi e corra in strada guerra scur se c'amai è lui, se te, nome un castello e in quella la palada l'attacca scampanà e din don risponde il pegol e campane e campanù adesso mi ha venito la fi del mondo miga però a noi altre ma ai sui cu per noi l'era una festa l'era in fondo la nostra Pasqua l'era sui resiù e più sciopà le bombe sui tec e più su una adelena le campane e chi tirà le corde gli era escec voggia de casa mia vissin la cesa voggia de fugo allegro sul fogoler quadrato e parentao sentao sui banchi in giro la nonna che barda le fiamme la gnagna che mette fassine il pare che conta mio freli com'è col viso un candio che stimo a sentì intanto che la mia Maria la fa la volenta e l'ume a petrolio sbiadisse se smorto dal ciasso che fa le fassine con la bella vampada la capa se piena de tante falische de oro e de vento lontan che il fa proprio un lamento i mori i parinti e il fugo e la luse tutti ne fodra de ben ne scolda ne nutre e l'anima cresse e la stioga zoiosa come vampa de legno vensuto sotto el camin così già era a casa che vogia stasera de tornaco freli catai morti attorno alla vampa e dili che i timpi più belli se stai qui de allora cod'inverno fistieva la buora e noltri feveno gropo col sangue e gerem un solo respiro un'anima sola difesa da muri siguri contro i vinti e la note e il mondo de fora un dè d'ottobre un dè d'ottobre si è messo a cammineta e fiume oltre a tirare sciabie e drickare linguetti d'acqua calcetta tra i sciarci domani ero io a scorsi piottotto una piscera che fin nel 1940 la riveva la sua in bicicletta pur la si è fatta si decara e la portava al cacetti pinigia se persa e la raccontavo che era dal bestie durante l'acqua più grande del munghini e che dal volti sogrenneva dal balene che era dal montagna che era solo la sciabia ricola a zahira e non aveva mai questa mer che la linea d'aria passando tra i santieri di fiume era a 30 km adesso ormai che aveva quasi tanti anni i suoi decenni che aveva avviato a noi che aveva armato da anno in anno e stava a petrella guidi un'invietta che aveva i vecchi e un occhio che ogni tanto era di cavallo che scappava dal mani e dai mani scherchi e fiava l'ossi che aveva avviato a noto il ritorno di pene che aveva avviato e che aveva sentito da 30 km rancetti e busti ma era stato fuori ricola ha fatto barbire quasi stentano ma io ma non maldoni poi doveva sfumare al pigri la zahira la feva al fassente in casa e dal volti la neve cadò in l'acqua indocchia l'artista e la aveva apne starcate rotte coggi li pittori vengono a disegnare con i pennelli tra l'arberetti li croci li fiori le farfalle li canti dell'uccelli a tempo dell'antica imperatoriera in un fiteatro in dove quelli currevano a vedere li gradiatori sfracassasse le coste li cervelli qua loro sepiaveno piacere de sentì l'urli dei tanti cristiani carpestrati e sbranati dalle fiere allora tanta strage e tanto lutto e adesso tanta pace oh avventi umani cos'è sto monno come cambia tutto qua non se ne esce o semo giacubini o credemo alla legge del signore si ce credemo o minenti o paini la morte è un passo che vegele al core se curre alle commedie ali festini se va per l'osterie se fa l'amore se traffica se impozzano quadrini se fa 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 e poi se muore e dopo dopo vengono i guai dopo se c'è un'altra vita un'altro mondo che dura sempre e non finisce mai è un pensiero visto tutto il mondo sano così colombo lui col suo volere seppe convince l'ignoranza artrui e come ci arrivò col suo pensiere è che la si com'è dunque per cui risimo sempre lì fammi il piacere lui perché la scoprì perché era lui se invece fosse stato un forestiere che ce scopriva l'immortaccio sui povero mutilato d'ardestino come te sei ridotto diceva un cane che passava sotto al torso di Pasquino te ne hanno date te sassate in faccia hai perso l'occhi e il naso e che te resta un avanzo di testa su un corpo senza gambe e senza braccia non te se vede che la bocca sola con una smorfia quasi strafottente Pasquino borbottò segno evidente che non ha detto l'ultima parola è cascato per sbaglio sopra Artevere l'angeli boni boni se so appollati sui muraglioni e dei guardi all'imbocco ce stanno lì capoccia della nave San Pietro con la chiave San Paolo con lo stocco sotto al sole San Pietro corre il rischio di scottasse la goccia e un bel giorno se scoccia soffia dentro alla chiave ma non fischio qui San Paolo deciso taglia la corda all'ancora e l'angeli il segnale apre no l'ale e riportano il ponte in paradiso seminar monno dice Giove gola ira cidia superbia tutto il resto l'esto e mercurio vola sopra piazza colonna intuzza la colonna Antonina e addio Soma e il viaggio così finisce a Roma un pianoforte notte suona lontanamente e la musica si senta ballare e sospirà e luna però romovica coppa sta nonna nonna in un motivo antica e tante tempo fa dice quanta stella in cielo che luna e caria doce quanta una bella voce vorria senti cantà ma solitaria e lenta mora un motivo antica se fa chi occupa ovica prende all'oscurità l'anima mia sordanta romana sta finest aspetta ancora il resto che andano sa pensare l'estemana capace trasatice buciardo un posturo e coraggioso reale in sito come un cano ricco cambrusilla nasce da ciò accusa quando si trova mezzano pasticcia sape filare rito come fuso se vuoi provare metterla in un bici e a 12 anni è un primo mafioso senza troppa scuola maricola te le fa renda sacco fazzolette che si soltanto vira e non consola si fa paziente cosa può fare dovere s'arrugna trem chiagna il secchinetto toglia come un primo cavaliere salone senza papà e senza mamma fa pranzo e cena uno casatella sta tutta all'era e si fa una gamma quando ha buscato qualche sordacchilla ha fatto patto con con famiglia c'era marina e non si muore fam perché i giorni va a fare un miniseriella e la notte va insieme a picciuttam come amaro trasferendo a scorsa esse trasferendo ufano e si dorme non d'un suono e attorno con una corsa non si dorme messe a strada il caffè e quando puro una mezzuna chiorma tanta la pare che non figliere chi fa essere sorda papalina c'è cerniella una malacarnetta vuoi fare un murstiello o malandrina e come fosse un capra scoglietta con la faccia pesata in giacchina si prende sempre meglio che aspetti quando sa domani si viene macchina e dice che è baratta e non aspetti te non can che l'insegnato buono ha un bambuolo a chi fa troppo msita oppure a parte sua e non lavor fanno fischi e fa correre a lione caffè reggiamo pure a jesu christo e tutti e due si fanno rispottare l'ultima nuvole da preparare voglio meglio il scenario celestino per vedere la santa l'aiutato per questa correnza un solo da lontano e tutti e due uniti di scena hanno svaccato l'ultima sciacquata di governo l'assemblata la primavera la prima posta è pronta già scazzata può girare la compagna e dà città e la processione crei dalle misteri ha chiesto e ha lutto andrò a stedì quattora spugliata le due occhi a carta gloria manca la campagna sono più mortoni manca una lampa vede a pezzacare non dalle nicchie aggumonate e ora c'è fissa ma gli occhi da quant'anni dopo un po' di tremenda seggio e scanna pagando di fattile e di dovuto Polifemu era un uomo grosso ammatola che con la testa toccava le nuvoli ed era amante di certa curatola che aveva lo cuore duro come un rovole galatia ducicchiù di nanacatola c'infuso ardure accussi forti e strani che lo forzao a sdare in tra li smanì a guardarelo era cosa dall'ucchi accussi rosso rasso e smisurato che privastoni si solea sirveri di un arvolo di pigno arrimonnato usare non solea nudo vistieri caddi pile era tutto commigliato era ognuno di questi di russizza era quanto un gaddozzo di sosizza come un terreno chino di perreria via la faccia grafoghi grafoghi per chi appi li valori a cussi feri che si un teniano forti le gunocchi li parchi e du moria come un simeri avea un occhio che aveva priccia in tocchi che era dice a notori di giurizio quanto l'uroggio di lo santo uffizio era lo naso quanto un bastioni c'avea corvi per mosche cavaddini la bucca ci capevan già un mucconi e lo gran convento delle cappuccini avea ancora prioricchi due rottoni nida di cucchi e d'acè di rapine avea voscura in destra e precapidi caddani e porcespini e volpi e griddi d'un chiuppo sbagantato si avea fatto all'uso campagnolo un frescaletto chissù un anno lo ia di tratto in tratto servendoci pre sfogo e pre diletto parrava solo solo come a matto contava alle rotti lo suo affetto le quali all'ammiccano astizza astizza che chianciano creria pretinirezza torri scordo sul fararo abitante a mazzareno col treno di lo soli s'avvintura lo destino sette figli e la mugieri otto ucchi e otto panzi e lo coro in camioni carregato di tughianzi nello belgio invece ora ci avagliava io no e notti alla moglie ci scriveva non mangiate fave cotti con le soldi che ricevi compra roba e le lenzola e le scarpe per i figli per poterire a scuola le minerie dello belgio le minerie di carboni sono neri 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 come un sangue di dragone come un arvolo scippato senza radice né foghi si senteva un riscordo quando pensa a figli e a mogli dopo un anno di patire finalmente si è decisi mogli mia figli e roba venite in questo paese e patero matri e figli salutare a mazzareno le parenti più da presso ci facevano un fistino una valigia di cartoni con la coda più travesso nello petto l'uno cico che succava a tempo pesso lo paese di lontano ora chiara e ora scenni e lo treno che avvolava senza ali e senza penne ogni tanto si fermava per infurnare i passeggeri emigranti, surfarara figli, patrie, le moghieri tutti sentino la radio lava in mano gli emigranti le carose non hanno sonno fanno l'occhio rannetante poi dette le notizie era quasi mezzanotte sono le ultime notizie le notizie della notte la radio trasmette ultime notizie della notte una grave sciagura si è verificata in Belgio nel distretto minerario di Charles Roy per cause non ancora note un'esplosione ha sconvolto uno dei livelli della miniera di Marsinel il numero delle vittime è assai elevato ci fu un lampo di spavento che si è colluciato tutti Rosascordo sbarra l'occhi fuoco e lacrimi saggiutti la radio continua a trasmettere i primi cadaveri riportati alla superficie dalle squadre di soccorso appartengono a nostri connazionali emigrati dalla Sicilia ecco il primo elenco delle vittime Natale Fatta di Riesi provincia di Caltanissetta Francesco Tilotta di Villa Rosa provincia di Enna Alfio Calabrò di Agrigento Salvatore Scordo un trimodo me marito me marito ride e chianci e li vuci sangue e fuoco rintra l'occhi come un lanci Rosa Scordo svinturata non è femmina e né magi e li fighi sono orfani di lamaggi e di lupaggi ma lo treno n'illa notte che in nottata longa e scura non ci fu lo funerale è una fossa la vittura tu riscordo alla finestra all'imitro un bicicato senza occhi senza ucca e un scheletro abbruciato l'arba vinci senza l'uscio tu riscordo da restava Rosa Scordo lo stringeva nel livrazza e si abbruciava non ci fu Grazie a tutti